buongiorno mondo allora oggi vi volevo parlare della miscela past tense è una miscela che può essere utilizzata topicamente e aromaticamente ma non internamente perché contiene l'olio essenziale di wintergreen che se ingerito è tossico oltre all'olio essenziale di wintergreen qua abbiamo l'olio di lavanda la menta piperita l'incenso il coriandolo la maggiorana la cavomilla romana il basilico e rosmarino questa miscela è un po una miscela che o ami o odi molto probabilmente è per l'olio essenziale di coriandolo che c'è dentro e alcune persone non sopportano l'odore io personalmente l'ador a me piace tantissimo si può utilizzare in caso di dolore alla testa semplicemente applicando una goccina sulle tempie e in formato roll on quindi andiamo ad applicarla in questo modo ne mettiamo poca perché se no cola poi può essere utilizzata per dolori muscolari articolari messa direttamente nel punto in cui sentiamo dolore oppure possiamo anche utilizzarla in caso di mal di testa dovuta stress perché i mal di testa non sono tutti uguali magari quando delle volte pensiamo troppo siamo stressati per qualcosa questa tensione emotiva ci crea mal di testa e qui possiamo andare semplicemente a inalare l'olio essenziale oppure se il dolore ci provoca anche male alle spalle o al collo possiamo andare ad applicarlo direttamente nella zona in questo modo applicandolo direttamente ci aiuta a liberarci dallo stress quindi sentiremo subito le spalle più più rilassate questa miscela quando la applichiamo va a dare una sensazione di bruciore mista freschezza questa miscela combina le potenti qualità di rilassamento degli oli essenziali e emotivamente insegna il corpo a calmarsi e rilassarsi e aiuta a sciogliere l'attenzione emotiva causata appunto da stress o paure aiuta a essere grati e a godersi le esperienze della vita se volete informazioni su quest'olio o su altri potete scrivermi e se conoscete qualcuno che è interessato a far entrare i rimedi naturali nella sua vita inseritelo pure in questo gruppo vi ringrazio e vi mando un bacione grande ciao a tutti ciao a tutti